Ciao, Barnabas. Ti ricordi di me? Strega, mi trasformasti in una ripugnante creatura. Buoni strategicamente le tue stupende labbra sul mio posteriore e baciano ripetutamente. E se ti facessi innamorare di me? Con un incantesimo? Con queste. Devo ammettere che non sono invecchiata di un giorno. Lei è vera? Altro che... Brucia, bellezza. Brucia. Amami. Mai. È stata un'incrasciosa piega degli eventi. Sei fuori per casa? Hanno tentato di farmi fuori, mia cara. Non ha funzionato.